quando fanno che c'è una crescita per strada in mutande è un muato, è un muato fanno che cando cazzo, fai una si è fermata la macchina si è fermata la macchina ma ti chiedono quanto vuoi, quanto vuoi metti te, metti te l'apparizzo ma no buono, buono, buono buono, buono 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 pa non c'è grazie